E' così bella, commissà. Saradele sa tutto, commissà. Lei non sa quante ne ho viste passare. Noi abbiamo un'intesa perfetta, ma alla fine tornava sempre da me. E poi tutti quei tranquillanti. L'ho lasciata senza parole. Pure paura come me, commissà, la dignità è importante. Lei dovrebbe sapere bene che l'apparenza molto spesso inganna. Mi credo deve essergli successo qualcosa. Quella è pericolosa. Tutti i commissari hanno bisogno di certe emozioni. Uomini e donne. Grazie. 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 Grazie.